Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in libertà Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte Oggi è nostra compagnia Michele Scasciamacchia E la canzone che vi insegneremo è Il balo delle incertezze Di ultimo Bene ragazzi, questa canzone all'inizio ha soltanto tre accordi Che sono Mi bemolle Quindi se questo è dove ci sono i due tastini del Do Re Mi Andando indietro c'è il Mi bemolle Quindi Mi bemolle, Sol, Si bemolle Forma il Mi bemolle maggiore Poi avremo il Sol minore Quindi Do, Re, Mi, Fa, Sol Sol, Si bemolle, Re Forma il Sol minore Poi il Do minore Questo è Do Do, Mi bemolle, Sol Forma il Do minore E all'inizio la canzone fa così Ho perso tempo per guardarmi dentro e Ho sistemato qualche mia abitudine Ma poi la sera che arrivava ed io Mi chiedevo dove è il senso Ci sono senza tutto questo Ho perso tempo per guardarti dentro e Ti ho dedicato il cuore tra le pagine Ma poi la sera che arrivava ed io Mi chiedevo dove è il senso Ci sono senza tutto questo Bene Poi c'è un ponte Prima di arrivare al ritornello Dove avremo due accordi diversi Che sono Fa minore Quindi se questo è Do Re Mi Fa Fa La bemolle Do Forma il Fa minore E un altro accordo nuovo Che è il Si bemolle Quindi se questo è Do Andando indietro Si Si bemolle Re Fa Forma il Si bemolle E fa così E senti Non c'è bisogno di parlare Dalla serranda scende il sole E noi ci siamo contentati Bene E poi di qua si arriva al ritornello Che avrà come nuovo accordo Che ancora non abbiamo visto Il La bemolle maggiore Quindi andiamo sempre dal Do Sempre dal Do Do Re Mi Fa Sol La La bemolle Do Mi bemolle Forma il La bemolle E la canzone fa così Ma ci sarà Il ballo delle incertezze Ci sarà Un posto in cui perdo tutto Che per stare in pace Con te stessa e col mondo Devi avere sognato Almeno per un secondo E ci sarà Tra la gente che aspetto Chiunque ha rischiato Tutto ed ha perso Che per stare in pace Con te stessa e col resto Puoi provare a volare Lasciando terra a te stesso Bene E poi la canzone ripete La strofa E il ritornello Sempre con gli stessi accordi Fino ad arrivare A un momento Che è un po' più veloce Dove avremo Gli accordi restano sempre gli stessi Ma la successione cambia un po' Quindi vi facciamo ascoltare Come fa Sono i momenti Quelli persi a dare un senso Forse Mi chiedi perché sono fragile Sono diverso Forse Ero un bambino Stavo in cortile Respiravo piano Ho sempre richiuso Vite Poi nel palmo della mano Sono presente ancora oggi Al ballo delle incertezze Dove ti siede Più sei poca Più ti senti grande Incontro me stesso E poi gli chiedo Se voler ballare Ferma la musica Che il silenzio adesso sa parlare E poi la canzone Si ripete con gli stessi accordi Fino alla fine Bene Anche questa era una canzone Semplice da suonare al pianoporte Io ringrazio Michele Grazie a te Per averci dato una mano E vi lascio come sempre In descrizione Un link Su dove trovare il testo Con gli accordi Poi altri due link Per imparare gli accordi Al pianoporte E la diteggiatura Per entrambe le mani Ciao a tutti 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 Grazie a tutti.